Scusate ragazzi per il video che ho appena caricato di un secondo, perché volevo vedere se mi erano caricate le ultime parti e non me ne erano caricate. Io mi scuso per aver fatto questo, quindi scusate per le altre 3 parti che non l'ho portate. Comunque alla fine ero abbuttato di cibo e quindi non ci riuscivo più a camminare quasi quasi. Infatti mi faceva un muccino male alla pancia, alla fine mi sono mangiato la ciambellina, il cioccolato e anche mi pare forse la fragola, non mi ricordo, comunque con i brillantini, vabbè, mi ero comunque fatto una bella mangiata. Voi avete visto alcune parti, non so quelle altre 3 parti che fine abbiano fatto, ma scusate ancora.